Giappalo! Incrocio! Ah ma non è niente di che! Giappalo! Eh è un po' bastarda questa eh! Anche questa è un po' bastarda! Questa è tutta bucata! Ma perché ci sono le buche? Ma perché ci sono le buche anche fuori dalla curva? Non l'ho capito! Fammi capire! Non l'ho capito! Porca puttana! Perché siamo a fuggi? Ma perché? Mamma che figaia! Mamma che figaia! Gira questa cazzo di testa! Vai, vai, vai! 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 Vai, vai!